Robè siamo arrivati a 40? Ma è vero che ti fa mai la schiena? Il ginocchio? Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri quarantenne, tanti auguri a te! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday dear Roberto! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Ciao! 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 Sono Peppino! Tanti cari auguri per il tuo compleanno! Sei arrivato anche tu a 40 anni! Eh! Cominci a farti vecchiarello! Un bacione e l'abbraccio forte! Auguri! Auguri Robby! Ciao! Happy 40th birthday Roberto! We love you! Hey Roberto! It's Ashley! Just wanted to wish you a happy 40th birthday from me here in Vegas! Hope it's a great one! happy 40th birthday Roberto I hope you have a wonderful day with your family and friends ciao hey Roberto happy 40th birthday from Adams, Nebraska hope you're having a great time in Italy and having a wonderful birthday wish we could be there to help you celebrate happy birthday happy birthday happy birthday Roberto we love you and we always have so much fun with you you'll always be our number one Italian stallion happy 40th happy birthday happy birthday happy birthday happy birthday happy birthday happy birthday caro robertino oggi è un giorno molto importante e si eppure tu dimostri questa età da quasi dieci anni però insomma anche la forma ha la sua importanza e allora auguroni happy birthday happy birthday happy 40th enjoy with your friends and family we love you we love you we're sorry we can't make it but cheers to 40 more yay grande robbie grande vecchio anzi sono arrivati i tuoi primi 40 anni e sei davvero un vecchiaccio e io sarò sempre più giovane di te ti voglio ti voglio un sacco di bene auguroni di buon compleanno baci e ci vediamo presto ciao hey roberto it's me i'm sending this message to you from chicago i'm at a health care conference but anyways i want to wish you a happy happy birthday from the day you met my sister and walked into our lives she's been happier than ever before so happy to have you as a part of our family i consider you as my family as well i love you very Ciao Zio Roberto. Ciao Zio Roberto. Vi voglio tanto bene. Auguri di buon compleanno. Anche da parte nostra. Auguri. Hi Roberto, we're in your favorite spot in the Kohler kitchen. So wish we could be at your birthday celebration, but we want to wish you a happy 40th birthday. Happy birthday Roberto. You will be in Nebraska at the cabin this summer for a party. Love you. Happy birthday Roberto. Wish I could be there to celebrate with you. Can't wait to go for our morning espresso run next time you're back in Lincoln. Happy birthday Roberto. So sad I can't be in Annalie to celebrate with you. I'm so happy that you married my best friend and we're family now. Love you. Happy birthday Roberto. Can't wait to come work in New York City again. Happy birthday Roberto. I hope you have a wonderful day with friends and family. Are we doing it? Yes. Happy birthday Roberto. I hope you guys are having a blast in Italy and I can't wait to celebrate with you soon. Love you guys. Happy birthday Roberto. 40 years old. What? Amazing. Keep it rocking. Happy birthday. Happy birthday Roberto. I hope you're having a great time celebrating your 40th in Italy. Can't wait to see you and celebrate when you guys are back in New York. Have a great one. Bye. Happy birthday Roberto. I hope you're having a great time celebrating your 40th and we're sorry we can't be there, but we'll be here in New York waiting for you to return so we can celebrate again. We love you. 40. What are you doing? I'm 40. For Lorenzini. For Lorenzini. 444. Da questo momento poi è tutta una calata. Fraa. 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 Happy birthday Roberto. I hope you guys have an amazing, amazing time in Italy. Happy 40th. Hope this is the best year yet. You deserve it. I hope you also have an amazing, happy one-year anniversary soon. So congratulations on the year to come, so happy for you guys, I love you both so much, ciao! Tu sei l'essere perfetto, quindi assolutamente non ti puoi riprodurre. Un augurio! Tanti agori a te! Tanti agori a te! What is this nonsense? Tanti agori a te! Tanti agori a te! Tanti agori a Roberto! Tanti agori a te! Tanti agori a te! That is how you sing it eh? Happy Birthday Roberto! Ciao! Ciao Robin! Allora, augurissimi, mi dispiace che non ci sono... sono a Rimini per una gara. Ho detto per una gara... in realtà poi altri giri... 40 anni di successo hai avuto soprattutto legato al discorso economico che poi di conseguenza l'hanno portato le donne perché senza soldi si era non si sarebbe mai cagato, questo lo sai, sì insomma te l'ho detto più volte ma te lo confermo e sempre a proposito dei soldi ricordati dei tuoi amici poveri io in primis quindi spero tu possa avere altri 40 anni di successo per campare me eventualmente quindi questo è l'augurio che ti faccio poi ti vorrei chiedere una cosa Robby, hai risolto quel discorso per portare i soldi in Svizzera? sei riuscito a posto? Se no anche lì mi presto senza problemi dai a presto Robby, un abbraccio, ciao Roberto, tanti auguri sei sempre il migliore noi siamo in un mondo e ho avuto un po' di soluzione e abbiamo fatto un po' di soluzione e ci devo dire che l'experienza lavorando con te è stato incredibile è molto bello, molto bello, e anche io devo dire che tu sei stato uno dei individui che ho lavorato con cui mi sono stato più impressionato sui skilli, sui intelligenza, e la simplicità in modo che hai gestione un business. Quindi, in ogni modo, spero che hai avuto il tuo beato e io credo che sia stato un buon giorno durante il tuo bambino e credo che ora è il momento di dire fel bambino Roberto. Sarà un giorno molto bello perché non solo farete 40 anni, ma finalmente farai 40 anni, quindi non sono da solo avere 40 anni come negli ultimi 5-6 mesi. Ti vuole dire tante cose, il 99,9% di queste non si possono dire in pubblico, quindi non te le dirò quel giorno in pubblico, non te le posso dire durante un videomessaggio. E allora l'ho presa alta e ho trovato un vecchio libro in libreria, un libro di poesie, sono le poesie di Iqmet e l'ho un po' adattata a te, l'ho un po' adattata un po' la nostra storia. È breve, è brevissima, ed è il lavori più grande. Dice così, il più bello dei mari è quello che non hai ancora navigato, il più bello dei tuoi ricordi è quello che non hai ancora collezionato, il più bello dei tuoi giorni non l'hai ancora vissuto e quello che vorrei dirti di più bello non te l'ho ancora detto e te lo dico agli 80 anni. Ciao paroccia, auguri eh! Happy birthday Roberto! Happy birthday! I only love it now! We love you! Auguri! Ereale! Tanti auguri a te! Tanti auguri a te! Tanti auguri Romero! Tanti auguri... Aller Hi Roberto. Magic and I just wanted to wish you a happy 40th birthday. We wish we could be there to celebrate with you, but hope you have a terrific time in Italy. We love you and happy birthday! Ciao Roberto, spero che avete un buon tempo in Italia, scusate che non potete essere qui. Vorrei dire alcune cose per voi. Un cumpleaños Roberto, tu sei il fratello che non ho mai avuto. Ciao! Happy birthday Roberto, I love you. Here's to you. Hey Roberto, happy birthday. Happy birthday, happy 40th. Hi also to Sylvester and Paula and all your family and all your friends. And Roberto, take good care of my daughter. Happy birthday Roberto. I'm going to say to Roberto, give the hugs, look at me. Hey, touch, look at me. Come on, come on. Come on, you're laughing. Come on, come on. Buon compleanno Roberto. Tanti auguri. Buon compleanno al mio piccolo grande fratellino. I tuoi freni insieme e io da sola. Dai, riprova da sola. Tanti auguri di buon compleanno al mio caro fratellino. Tanti auguri al mio caro fratellino. Eh, ma fa dire questo caro fratellino che non avrebbe la presa per il culo. E non glielo dire, riesco di Roberto. Pezzo di merda. Pezzo di merda. Pezzo di merda. Mettiamo anche questo nel backseat. Tanti auguri, bello. Dai, dai. Mamma, che stai a fare? Fermati. Tanti auguri di buon compleanno, Roberto. È stata dura, ma abbiamo scoperto veramente una grandissima attrice. Un talento della recitazione mondiale. Roberto, tanti auguri. Buon compleanno. Speriamo che, prima di tutto, abbia sempre la salute. Sono arrivati pure per te i 40, eh. Io ho detto tanto, sono tanto belli, anche i 40. Vai avanti come stai andando adesso che stai andando come un treno. Noi ti auguriamo ogni bene e ti auguriamo tanta salute e tanta felicità. A te e Sierra. Baci dalla mamma e da papà. Allora, mi ha parlato. Nonna, fai 40 anni, tanti auguri. Per 100 anni di 40. Va bene. La nonna ci dà tanti auguri. Per 100 anni di 40 anni. Vasta così. Buon cuarenta compleanno, amore mio. Ferre. I hope this video has shown you just how much you are loved by all your friends and family and those that surround you. You are the best thing that has ever happened to me. And each day we spend together happens to be the best day of my life. Thank you for always making me feel like the luckiest woman on earth. and know that no one will ever love you as much as I do. I hope you have a wonderful birthday and cheers to the next 40 years together and many more after that. Love you with all of my heart. isi and i hope you're on the way you pray the husband's pr proportions, but let me know the songs. Grazie a tutti.